Stare giù, stare giù Fare sparire, stare giù è più possibile Munizione, sparire Sì, quella cretina è una cosa, non sono neanche accorto, è deficiente Guarda che parla, non si è neanche accorta Imbranata Ma pensate che cretina quella speaker lì Ma cambia mister Ha visto la gara, guarda lì Grazie Grazie Guarda che pubblico Chiedeve Qualcun Vengono Avvene P minute Siamo Sare Sare Grazie a tutti.